Se tutto va secondo i piani, seleziona Jotunheim e ci arriveremo. Forse. Ragazzo, la testa. Preparati. Oh, ok. Preso. Speriamo che questo non ti faccia esplodere. Oh, non ci avevo pensato. Forse dovremmo parlarne un po' meglio. No, andrà bene. Pronto? Com'è spiacevole! Ora, ragazzo! Ci siamo quasi. Allora, che aspettiamo? Sarà lontano. Lo vedremo. Vorrei dire una cosa prima di continuare. L'ultima cosa che vi serve è una testa in decomposizione che rovini il momento. Io posso aspettarvi qui. Questa cosa riguarda solo voi. È vero. Ma se qualcuno ti trova... Per i morbidi seni perfetti della dea Sif. Ce l'avete fatta. Scusate, volevamo assistere. Oh no, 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 no. Va bene, diamine, va bene. Badate a lui finché non torniamo. Posso farcela? No, non posso. Oh. D'accordo. Pronto? Vieni. Cazzo, piano per me. Torna qui, per favore. Non mandaste la testa al mio. Guarda, siamo sulle dita del gigante. Vedo il picco più alto di fronte. Proprio laggiù. È fatta. È fatta. Che cosa fai? Non ho più niente da nascondere. Possiamo andare. Siamo vicinissimi. Ragazzo. Portala tu. Ragazzo.
Non è niente. Credevo solo di sentire le voci. Ehi, c'è nessuno? Che posto è questo? Saranno passati di qui quando lasciarono Midgard. Perché scolpire i volti? E se questi fossero tutti giganti che sono riusciti a uscire vivi? Non molti. Dove saranno ora? I giganti sono tornati al loro regno per sopravvivere, ma ce l'avranno fatta. Ah, chi è il guardiano? Dovrei sentirli, invece no. Questo posto è deserto. Che è successo? Perché mamma ci ha mandati qui? Trovo una risposta e sorgono altre 2 domande. Aspetta, padre! Sta accadendo qualcosa. È la tua ascia. È mia madre. Guarda. Discute con un gruppo di giganti. Lei conosceva i giganti. Siamo noi. Quando abbiamo incontrato il serpente del mondo. Ma come? E la battaglia con Baldur. Ma è appena accaduto. Cioè, sapevano tutto quello che sarebbe successo. Il drago sulle montagne, il gigante muratore. Tutti questi disegni. Questa è la nostra storia. No. Questa è la tua storia. Ma che significa? Che non ero l'unico genitore con dei segreti. Non lo sapevi? Se era un gigante. Io sono un gigante. Perché non ce l'ha detto? Lei ci ha mandati qui per farci scoprire questo. Ma perché non ci ha detto la verità? Avrà avuto le sue ragioni. Baldur non è mai stato sulle mie tracce. Stava cercando sempre e solo lei, senza sapere che era solo cenere. Se aveva un piano per noi, mi fido. Qualunque esso sia. E poi, finora ha avuto ragione. Andiamo. Siamo vicini alla meta. Sì. Sì, ci siamo. Guarda, è della mamma. È stata qui. Sapeva dove saremmo andati. È come se fosse stata sempre con noi. A proteggerci. A guidarci verso casa. Finiamola.
padre. No. Facciamolo insieme. Figliolo. Addio, Faye. Ti voglio bene, mamma. I giganti sono tutti scomparsi. Non c'è niente per noi qui. Andiamo. Quindi, se mamma era un gigante, io sono parte gigante e parte Dio. E parte mortale. Giusto. C'è solo una cosa che non capisco. Il mio nome sul muro. I giganti mi chiamano Loki. Loki. È il nome che tua madre voleva darti quando sei nato. Ti avrà chiamato così con la sua gente. Ma perché? Ci penseremo un altro giorno. Torniamo a casa ora. Adesso tutto è chiaro. Lei voleva che la portassimo qui per stare con la sua gente. Ma sapeva che qui sarebbe stato così. È questo che voleva farci vedere. Desiderava che ne parlassimo o che rimanesse un segreto. Io non lo so. Che facciamo? Vorrei che lo decidessi tu. Oh! Perché hai voluto chiamarmi Atreus? So che non è il nome di un dio. No, era un soldato, uno spartano. Grande guerriero. Tutti gli spartani sono grandi guerrieri, addestrati dalla nascita. La vita era disciplina, dovere, guerra e morte. Una vita dura e senza gioia. Ma Atreus, lo spartano, era diverso dagli altri. Lo vedevi sorridere anche nei momenti peggiori. Era allegro e ci infondeva speranza. Malgrado fossimo macchine da guerra, in noi potevano esserci umanità e bontà. Nel giorno in cui donò la vita, il suo sacrificio salvò molte vite e volse la battaglia a nostro favore. Io lo riportai a casa disteso sul suo scudo e lo seppellii con tutti gli onori dovuti a uno spartano. Il suo ricordo c'era di conforto nei momenti bui. Wow! Davvero una bella storia. E Mimir se l'è persa. Capisco che tu voglia tornare a casa, ma forse mamma ci ha fatto venire qui anche per aiutare chi ne ha bisogno. Che avrebbe fatto Atreus lo Spartano? E che farebbe Loki? Che nome strano. Meno male che mi hai chiamato Atreus. Ehi,
felice di vedervi. Non ne potevo più di questi nani. Che è successo, Mimir? Hanno preso un gran numero di misure, poi si sono messi a battibeccare sul tempo. Dove ti portiamo? Che ne dici di ovunque tranne che qui?